Buonasera, eccoci giunti alla lezione numero 6 del corso di programmazione in Contact Script e in questa lezione riprenderemo il discorso lasciato nella lezione numero 5, dove abbiamo creato un'etichetta di testo all'interno della nostra performance view e all'interno dell'etichetta abbiamo inserito delle istruzioni tale da poter mostrare il numero di nota MIDI che viene suonata attraverso un controller sempre di tipo MIDI. Bene, abbiamo lasciato la lezione anticipando cosa avremmo fatto nella lezione successiva e appunto, come abbiamo già detto, in questa lezione cercheremo di capire come sostituire il numero di nota MIDI che appare nell'etichetta di testo con il nome e l'ottava della nota suonata. Quindi, per esempio, invece di visualizzare hai suonato la nota numero 60, visualizzeremo hai suonato la nota C3. Quindi quello che faremo oggi è ampliare la nostra conoscenza dello script, inseriremo degli oggetti e delle funzioni molto importanti e per calcolare la visualizzazione della nota col suo nome e il suo numero utilizzeremo una formula matematica. Non vi preoccupate, niente di così complicato, e vedrete che al termine della spiegazione saprete esattamente come funziona la formula. Bene, nella lezione 5 eravamo arrivati fino al seguente punto. Abbiamo realizzato uno script che poi abbiamo copiato e incollato all'interno della performance view. Andiamo a rivedere brevemente di che cosa si occupava lo script. Abbiamo utilizzato due callback, la callback init, che ricordo viene sempre definita come prima nell'ordine di apparizione delle callback, e la callback not. Nella callback init abbiamo inserito l'istruzione makePerfView che, come ripeto, ci permette di visualizzare la performance view all'interno poi dello strumento. Abbiamo aumentato la larghezza della performance view aggiungendo 3 righe ulteriori rispetto alle 3 di default, utilizzando l'istruzione setUI8. Dopodiché abbiamo dichiarato una variabile testo. La variabile testo ha il tipo definito dal simbolo della chiocciola e dopodiché questa variabile testo gli abbiamo assegnato una stringa di testo. L'assegnazione avviene attraverso i simboli due punti uguali e la stringa di testo è molto importante ricordarsi che deve essere sempre all'interno dei doppi apici. Pertanto abbiamo detto che la variabile chiocciola testo 1 contiene il testo hai suonato la nota, seguita da uno spazio. Dopodiché abbiamo dichiarato un'etichetta. Questo è un oggetto, l'oggetto si definisce con il UI, la parola chiave, il suffisso e il label. Abbiamo dato il nome a questa etichetta $testo, gli abbiamo detto che ha una grandezza pari a 2 colonne e una riga. Dopodiché, attraverso l'istruzione setText, gli abbiamo detto che questa etichetta contiene al suo interno la stringa che abbiamo definito nella variabile @testo1. Quindi l'etichetta mostra al suo interno hai suonato la nota. Abbiamo poi spostato questa etichetta al centro del nostro strumento attraverso l'utilizzo dell'istruzione moveControl. Gli abbiamo detto che dalla posizione 1,1 corrispondente alla colonna 1 riga 1 l'etichetta si spostava nella colonna 3 e sempre però nella riga numero 1. Quindi questo è quello che abbiamo definito all'interno della callback init. Applicando praticamente la callback, quello che noi abbiamo definito appunto è una etichetta, la stiamo guardando qui nello zoom, dove all'interno c'è scritto hai suonato la nota.
Ecco che agendo nella callback note, che è la callback che si attiva quando noi fisicamente inseriamo un messaggio di MIDI di nota on, quindi premiamo una nota sul controller MIDI, gli stiamo dicendo che questa azione va a cambiare il contenuto dell'etichetta, aggiungendo alla nostra stringa "hai suonato la nota" anche il numero di nota. Questo è possibile perché il numero di nota MIDI, abbiamo detto l'altra volta, è rappresentato da una variabile interna di Contact che si chiama event note. È una variabile numerica perché rappresenta il numero di nota tra 0 e 127 e pertanto è preceduta dal simbolo del dollaro e, attenzione, essendo una variabile interna di Contact, ricordo che è scritta tutto in maiuscola e in più non ha bisogno di essere dichiarata perché ovviamente è conosciuta da Contact. Quindi che cosa succede? Inserendo il simbolo commerciale della I commerciale, noi andiamo a dire "hai suonato la nota, spazio", e poi dopodiché se io premerò il Do centrale apparirà il numero 60. Vediamo se è vero. Ritorniamo qui nella nostra patch di conti. Io adesso suonerò il Do centrale. Ecco, come si può vedere è apparso il numero 60. Facciamo uno zoom, eccolo qui, e c'è scritto "hai suonato la nota numero 60", che è la nota MIDI che corrisponde appunto al Do centrale, il nostro C3. Dunque, rifacciamo un piccolo riassunto anche su questo. Noi sappiamo che il messaggio di nota on, ne abbiamo parlato l'altra volta, è un messaggio che è costituito da uno status byte e da 2 data byte. Nello status byte viene definito appunto che si tratta di un messaggio di nota on e viene definito anche il canale MIDI su cui questo messaggio è costruito. Mentre i 2 data byte che seguono, il primo mi indica l'altezza della nota e il secondo mi indica la sua velocità, ovvero la pressione con cui questa nota è suonata. Io ricordo sempre che se volete approfondire l'argomento MIDI potete andare nella playlist del mio canale, ci sono delle lezioni dedicate al corso di programmazione MIDI, e la prima parte è tutta dedicata alle strutture del network e alle strutture dei messaggi. È sempre un corso gratuito realizzato col supporto dei miei Patreon, che io continuo a ringraziare e che stanno permettendo la realizzazione appunto di questi video. Quindi se volete approfondire l'argomento potete praticamente andare nel mio canale e vedere i video contenuti nella playlist. Dunque, comunque sia, il nostro messaggio, il data byte del messaggio di nota MIDI che rappresenta l'altezza, può avere come valore numerico lo 0, valore più piccolo, e il valore numerico più grande è il 127. Quindi complessivamente io posso rappresentare 128 altezze delle note, quindi tecnicamente proprio 128 note. La nota corrispondente al valore 0 è il Do dell'ottava numero 2, quindi è C-2, utilizzando la simbologia anglosassone che prevede, invece di scrivere Do, Re, Mi, Fa, Sol, eccetera, eccetera, utilizza le lettere C per il Do, D per il Re, E per il Mi e così via, d'accordo? Quindi C-2 corrisponde al Do dell'ottava 2, mentre la nota il cui valore MIDI è 127 corrisponde alla nota Sol, quindi G, però dell'ottava numero 8, quindi G8. E pertanto tutte le note comprese tra C-8 e G8 sono rappresentabili con il numero di nota MIDI. Ora è chiaro che se io suono la nota 60, abbiamo detto, questo numero corrisponde alla nota C3 e quindi è il mio Do centrale. Tanto per chiarire, ripetiamo che è quello che nel pentagramma, indicando la chiave di violino, è rappresentato dalla nota che si trova sotto il pentagramma con
praticamente il taglio addizionale. Eccola qui. Questo qui è il nostro C3. Dunque, come faccio a poter rappresentare dentro l'etichetta il numero 60 invece con il nome C seguito dall'ottava 3? Ecco, per poter fare questo dobbiamo introdurre un nuovo, tra virgolette, oggetto che dovremo utilizzare all'interno dello script. Noi abbiamo detto che una variabile non è altro che un contenitore, una specie di scatola, ok? Questa è la nostra scatola, all'interno della quale io posso inserire il valore di un numero o il valore o una stringa di testo, a seconda se la variabile è di tipo numerico o di tipo testuale. La variabile ha un grande pregio, ma anche un grande difetto, cioè contiene solamente un valore, un solo valore. Pertanto, se io ho bisogno di più valori, io devo sostanzialmente creare tante scatole quante sono i valori che devo rappresentare. Vedete, questo per esempio è la scatola numero 1, questa è la scatola numero 2, inserisco una scatola numero 3 e così via. Cioè io più valori ho bisogno e più scatole devo creare. Quindi tecnicamente se io ho bisogno di 10 valori, mi servono 10 variabili. Ora, nel caso della costruzione della mia sigla della nota, ovvero il mio C3, questa sigla è costituita da due campi, sostanzialmente due valori. La prima è la C, che mi rappresenta il numero, il nome della nota, e la seconda è il 3, che mi rappresenta il numero dell'ottava. Pertanto io posso chiaramente combinare questi due valori sulla base del numero MIDI che vado a rappresentare. Cioè, tecnicamente, se a me mi capita il numero 62, questo qui sarà rappresentato dalla nota D e sempre dell'ottava 3. Perché? Perché il 62 si trova due valori sopra il 60, ogni valore rappresenta un semitono e quindi a distanza di un tono dal C3, un tono ascendente, si trova la nota D3. Ora, per poter creare il nome delle note da rappresentare dentro un'etichetta, quindi dentro, si può dire, la prima cifra, il primo valore, io devo realizzare tecnicamente ben 12 scatole virtuali, ovvero 12 variabili di tipo testo, ognuna che rappresenta il nome della nota. Le note sono 12, quindi dal Do al Si, quindi io dovrei creare 12 variabili di testo, ognuna col nome della nota. Ora, questo è molto scomodo. Per fortuna esiste la possibilità di creare un contenitore più grosso. Abbiamo detto che queste sono delle scatole. Pensate che queste scatole, pensate proprio a un salone dove voi avete 12 scatoloni dove mettete dentro dei contenuti. Ora, 12 scatoloni sono indipendenti. Ma meglio sarebbe se invece di avere 12 scatoloni io avessi una cassettiera, ognuna delle quali potrebbe contenere quello che è presente all'interno di uno scatolone. Quindi sostanzialmente io potrei aver bisogno di creare un oggetto che è come se fosse una cassettiera, quindi tecnicamente una cassettiera virtuale. Un oggetto che è fatto di un tot numeri di cassetti. Adesso qui ne sto creando, scusate, non sono venuti proprio precisi la divisione di questi cassetti, abbiate pazienza. Eccoli qua, facciamo conto che io divido qui, ecco, questi qui sono 8 cassetti, ogni cassetto è numerato e fate conto che il contenuto di un cassetto è quello che c'è dentro ognuna di queste scatole. Quindi, che ne so, la scatola numero 1 viene inserita il contenuto qua dentro, la scatola numero 2 viene inserita nel contenuto qua dentro, la scatola numero 3 viene inserita nel contenuto qua dentro. Quindi invece di utilizzare 3 oggetti separati, posso utilizzare un super oggetto che funziona esattamente come una cassettiera.
Ora, questo super oggetto ha un nome molto preciso e si chiama array. Quindi, che cos'è l'array? Sostanzialmente è come se fosse una variabile multipla, cioè tecnicamente io invece di inserire dentro l'array un solo valore, ne posso definire quanti ne voglio io. Ovviamente, tecnicamente, questo significa andare a costruire una cassettiera fatta del numero di cassetti che preferisco. Allora, nel caso della nota, io devo andare a creare ben 12 cassetti, perché le note sono 12, quindi qui ce ne stanno 8, io devo creare una cassettiera molto più grossa, fatta di altri 4 cassetti, eccoli qua, e quindi io tecnicamente per rappresentare 12 nomi delle note ho bisogno di un array dimensionato con 12 cassetti. Ora attenzione che così come per le variabili abbiamo definito il tipo, quindi la chiocciolina specifica che la variabile è di tipo di testo, mentre il dollaro specifica che la variabile è di tipo numerico, anche l'array può essere di testo o numerico. Quindi facciamo una specie di piccola tabellina. Allora, questa è la nostra tabellina, la dividiamo praticamente in questo modo, quindi facciamo così e dividiamola così. Perfetto, allora qui andiamo a definire la variabile. Vediamo un pochettino, cambiamo colore magari che... Quindi dicevamo che andiamo a definire la variabile, qui andiamo a definire invece l'array. Ok, un attimo solo che sistemo la questione, eccola qui, perfetto. E abbiamo detto che quando il simbolo è per esempio un dollaro, allora si tratta di una variabile numerica. Quindi io qui ci metto il dollaro per indicare che la variabile è di tipo numerico, mentre quando la variabile è di tipo testuale, allora io devo inserire praticamente il simbolo della chiocciolina. Nel caso dell'array, quando l'array è di tipo numerico, utilizziamo il simbolo del percentuale, quando l'array è di tipo testuale, utilizziamo il simbolo del punto esclamativo. Ovviamente questi simboli devono anticipare il nome scelto sia per la variabile che per l'array, come abbiamo visto. Infatti, se noi ritorniamo qui e andiamo a vedere, per esempio, eccola qui, la variabile testo 1, avendo la chiocciolina anticipata sul nome, vuol dire che questa è una variabile testuale. E questo è molto importante. Quindi nel caso del nostro array, l'array sarà di tipo testuale perché dovrà contenere il nome delle note. Pertanto quello che noi faremo è dichiarare un array di tipo testo. Ora, per dichiarare un array dovremo sempre utilizzare, per esempio, la parola chiave declare, quindi questa c'è sempre. Dopodiché seguirà il nome dell'array con il tipo. Allora abbiamo detto che ci deve essere un punto esclamativo seguito dal nome dell'array. Il nome dell'array, per esempio, potremmo utilizzare semplicemente note, e quello che dobbiamo poi fare è andare a specificare quanti cassetti virtuali vogliamo. Specificare quanti cassetti virtuali significa definirli all'interno di parentesi quadre. Quindi, siccome le note sono 12, io vado a definire che ho bisogno di 12 cassetti virtuali all'interno dell'array. Quindi, facendo questa dichiarazione, vado a dire che il nostro array è costituito sostanzialmente da 12 cassetti virtuali. Bene, quindi adesso procediamo col creare appunto la nostra
il nostro array. Quindi a seguire l'istruzione move control andiamo a capo. Adesso io creerò uno spazio per isolare questa dichiarazione in modo da porla in evidenza. Quindi in questo caso noi dobbiamo scrivere di nuovo declare punto esclamativo note e andiamo a definire che ci sono 12 tra virgolette cassetti virtuali. Ecco, questa è la dichiarazione della nostra della nostra cassettiera virtuale. Dunque, i 12 cassetti sono numerati, quindi sostanzialmente è come se io avessi il cassetto 1, 2, 3, 4 fino al 12. In realtà ogni cassetto è numerato con un indice che parte però non dall'1 ma dallo 0. Pertanto il primo, tra virgolette, cassetto ha indice 0, il secondo cassetto indice 1, il terzo indice 2 e così via, l'ultimo ha indice 11. Quindi considerato lo 0 complessivamente sono 12 cassetti virtuali. Quindi facciamo conto che il penultimo è il cassetto con l'indice 10. Quindi una volta che io ho definito queste cassettiere ci devo mettere dentro qualcosa e il contenuto di ognuno di questi, tra virgolette, cassetti è come se fosse una variabile, il contenuto di una variabile. Pertanto io gli dovrò dire che, per esempio, il cassetto di indice 0 contiene la lettera C relativa alla nota Do, il cassetto di indice 1 contiene la C diesis, ovvero il Do diesis, e così via. Pertanto, come si fa ad assegnare i valori di tutte le note, ognuna su un cassetto virtuale? Dobbiamo procedere esattamente come abbiamo lavorato qui con la variabile di testo. Dopo aver dichiarato la variabile di testo, come vedete qui, noi praticamente l'abbiamo utilizzata per assegnargli un contenuto testuale attraverso praticamente il simbolo questo qui di assegnazione, che è costituito dai due punti uguale. Ecco, noi dobbiamo fare esattamente la stessa cosa. Pertanto, dopo aver dichiarato il nostro array, quello che facciamo è cominciare ad assegnare a ciascuno dei, tra virgolette, cassetti virtuali un valore. Pertanto il primo valore è relativo al contenuto di indice 0. Quindi qui metterei lo 0 tra parentesi quadre. Questo indica che sarebbe il primo cassettino virtuale. Dopodiché gli dico due punti uguale, questo essendo un testo ricordiamoci di inserire i doppi apici, e all'interno dei doppi apici io scrivo la lettera C, che sta a indicare appunto il Do. Pertanto sto dicendo che il primo cassetto virtuale contiene la lettera C. Ora, complessivamente ne abbiamo 12 di questi cassettini, pertanto questa istruzione ne devo creare altre 11 e quello che posso fare è copiarla, copia, e incollarla ben 11 volte. Pertanto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, in modo tale che abbiamo complessivamente 12 istruzioni. Chiaramente dobbiamo cambiare gli indici dicendo che ognuna di queste corrisponde a un particolare cassetto. 8, 9, abbiamo 10 e 11. Abbiamo detto che appunto gli oggetti sono 12, ma vanno da 0 a 11 e chiaramente qui vado a cambiare la nota, quindi ho il Do, la seconda è il Do diesis, la terza è il Re, poi abbiamo il Re diesis, poi il Mi che corrisponde alla E, poi c'è il Fa che è la F, il Fa diesis, poi abbiamo il Sol che è il G,
e il Sol diesis, e in più dobbiamo adesso inserire la A che è il La, il La diesis e infine la B che sta per il Si. Ecco, noi in questo modo abbiamo creato l'array che ci dà il nome delle note. Ora il punto è capire praticamente come andare a definire il numero dell'ottava e come andare a specificare quindi che suonando il numero 60 in realtà io devo visualizzare la nota C3 perché il 60 corrisponde al C3, il Do centrale. Dunque, prima di effettuare fisicamente l'operazione facciamo una considerazione di tipo matematico. Benissimo, noi sappiamo che le nostre note partono praticamente dal numero 0 e questo numero 0 corrisponde alla nota C dell'ottava meno 2. Pertanto che succede? Andando da 0 a 11 io praticamente passo dal C-2 al B-2. Dopodiché che succede? Quando io passo a 12 ripeto la sequenza delle lettere, quindi ritorno di nuovo a C, però questa volta incrementando l'ottava, quindi diventa C-1. E quindi se vado avanti, quindi arrivo per esempio fino a 23, quindi questo 23 mi corrisponde alla nota di altezza B-1. Ed ecco che facendo un multiplo ancora di 12, quindi arrivando a 24, io mi ritrovo sulla nota di altezza C0 e così via. Quindi vuol dire che quando vado a 36, un altro multiplo di 12, perché questo è 12 per 2, questo è 12 per 3, mi ritrovo sul C1. Andiamo avanti, sul 48, che è 36 più 12, mi ritrovo sul C2, 60, eccolo qui, mi ritrovo sul C3 e così via. Quindi vedete che sostanzialmente ogni volta che io arrivo a 12 ricomincio la sequenza delle lettere. Benissimo, allora questo vuol dire che io per stabilire esattamente qual è la lettera posso utilizzare un'operazione modulo, un'operazione matematica che si chiama modulo. E questa operazione matematica è molto interessante perché io posso dire, per esempio, se io scrivo, cambiamo nome di colore, se io scrivo, qui sotto lo faccio 62, lo scrivo grande, e gli dico modulo, quindi si scrive mod 12, che cosa si va a vedere? Cosa restituisce questa operazione? Questa operazione restituisce il valore 0 se il numero che si trova a sinistra è un multiplo di 12. Quindi, per esempio, se fosse 60 mod 12, questo qui come risultato farebbe 0. Va bene? Se fosse 72 mod 12, questo sarebbe ancora come risultato uguale a 0, perché 72 è un multiplo di 12, va bene? Sostanzialmente quello che a me interessa è che questo numero qui, che esce fuori, sia riferito in qualche modo a questo indice qui. Va bene? Quindi vuol dire che se mi esce come risultato da questa operazione lo 0, vuol dire che abbiamo a che fare con una nota C. Per esempio, se io faccio 62 modulo 12, cosa avrei come risultato? Io avrei che come risultato ho 60 che è un multiplo di 12, ma in realtà avanzerebbe 2. E quindi questo qui mi darebbe come risultato 2, perché 60 farebbe 0, 61 mod 12 mi darebbe 1, perché è un numero più grande di un multiplo di 12,
62 mod 12 mi dà 2. Quindi se io vado a vedere questo risultato, questo 2, questo dovrà essere abbinato all'indice qui numero 2 e quindi come risultato dovrei avere la D. Questo è molto molto interessante perché, ad esempio, facciamo conto che io voglio capire la nota, il numero di nota MIDI pari a 44. Quindi 44 mod 12, andiamo a cercare di capire che nota sarebbe. Allora io tra i multipli, come potete vedere, 44, allora il multiplo inferiore è 36, il multiplo superiore è 48. Quindi questo vuol dire che io devo fare riferimento a questo multiplo qui, 36. E se faccio 44 meno 36 fa 8. Quindi questo come risultato mi dà 8. Quindi sull'8 io che indice ho, ovvero che nota ho, se vado a vedere qui, ottengo questa, ovvero si tratta di un sol diesis. Va bene? Ora cerchiamo di capire che cosa succede. Allora, io utilizzando questa operazione, io gli vado a dire che mi interessa avere la nota. Pertanto, attenzione, attenzione. Chi è che mi dà questo numero 62, 44, 72? È esattamente la nota MIDI che suono. E questo numero da che cosa è rappresentato? È rappresentato dalla variabile $event note. Questo significa che io praticamente quello che faccio è prendere la mia variabile $event note, che abbiamo detto rappresenta il numero mio di nota MIDI, e questa variabile io vado a fare l'operazione mod 12. Va bene? Allora, qual è il risultato di questa istruzione? Cioè, se io sono la nota C3, il C3 corrisponde al numero 60. Quindi questo mi dice, guarda, 60 mod 12 è uguale a 0, perché 60 è un multiplo di 12. Quindi quello che mi fa apparire nell'etichetta è la lettera C. E quindi noi con questo sistema avremmo risolto intanto la lettera. Ora il discorso è che ci serve anche l'ottava, ovvero gli dobbiamo dire che è il C3. Come facciamo a rappresentare la nostra ottava, il numero di ottava? Beh, noi sappiamo che tecnicamente quando io vado da 0 a 11, questa è la prima ottava, va bene? Quindi questa sarebbe la prima ottava disponibile. Io ci scrivo prima ottava. Quando vado da 12 a 24, cioè in realtà da 12 a 23, questa sarebbe la seconda ottava, va bene? Quindi questa sarebbe la seconda. Da 24 a 36 avrei la terza, da 36 a 48 avrei la quarta, da 48 a 60 ci avrei la quinta, va bene? E pertanto, che cosa? Quindi ho la prima, la seconda, la terza, la quarta, la terza, la quarta, la quinta, va bene? Quindi questa sarebbe il C3, sarebbe la quinta, la quinta ottava, ok? Ora, in realtà io non parto, la prima mi parte da -2, quindi la prima non è sostanzialmente il nostro, quindi chiaramente qui ho l'ottava numero 1, tecnicamente non è l'ottava numero 0, quella che normalmente si utilizza, ma io parto da -2. Quindi questo vuol dire che quando io voglio sapere in che ottava mi trovo, per esempio se io faccio 60, prendo il C3, 60, diviso 12, ok? Andiamo a vedere questa qui che operazione fa. Se io faccio 60 diviso 12, questa fa 5. È sostanzialmente la quinta ottava, va bene?
Ora, in realtà, questa ottava deve corrispondere alla 3 e io devo sottrarre praticamente questi due, perché io parto da -2, non parto da 0. Pertanto io dovrei dire, guarda, 5 meno 2, va bene? Per ottenere l'ottava numero 3. Quindi, tecnicamente, io per trovare il numero dell'ottava devo prendere il numero di nota MIDI, questo, dividerlo per 12, perché ogni serie di ottava è fatta di 12 note, e sottrarre al valore ottenuto il numero 2. Quindi tecnicamente per sapere il numero dell'ottava io devo prendere dollaro, sempre event note, va bene? Quindi io devo fare dollaro event note perché il numero di nota MIDI è rappresentato sempre dalla variabile event note. Quindi devo prendere questa variabile, la devo dividere per 12 e il suo risultato lo devo sottrarre anche a -2. Va bene? Quindi vado a creare una operazione matematica particolare. Unendo l'operazione modulo con questa operazione, finalmente riesco a ottenere il mio risultato. Andiamolo a realizzare. Quindi, per poter realizzare questa operazione, io devo associare a un numero di nota MIDI qualunque, in realtà un testo. Ora, attenzione che un numero di nota MIDI, abbiamo detto, è compreso fra 0 e 127, ovvero ci stanno 128 note. Allora, guardate che si fa? Si va a dichiarare un altro array fatto da 128 note. Allora, qui andiamo a dichiarare un altro array sempre di testo che chiamiamo nome note e gli diciamo che questo array è 128 a 128 valori. Quindi gli stiamo dicendo che sono le 128 note. Quindi all'interno di questo array io dovrò inserire la nota con il suo numero dell'ottava, va bene? E quello che dovrò fare è mostrare all'interno dell'etichetta, oltre alla chiocciola, al valore della variabile di testo, anche il valore di questo array. Perché devo dichiarare un secondo array? Perché io con il primo array dichiaro il nome della nota, ma col secondo array dichiaro l'unione che c'è tra il nome della nota e il numero dell'ottava. Va bene? Adesso vediamo di costruire l'operazione. Questa operazione viene costruita dentro la callback onNot. Quindi noi adesso andiamo a dire nella callback onNot che nel momento in cui noi andiamo a premere una nota, si viene a generare questo nome seguito dal numero. Allora, questo nome seguito dal numero deve essere all'interno dell'array nome nota. Pertanto io dico chiocciola nome, scusate, punto esclamativo, nome nota, nome note. Ok. Allora, apro la parentesi quadra e chiudo la parentesi quadra, perché qui dentro abbiamo 128 indici, va bene? 128 valori, quindi da 0 a 127. Chi è che dà fisicamente questo valore 0,127? Ovviamente la variabile event note, perché è lei quella che mi rappresenta le 128 note. Quindi qua dentro chiocciola, scusate, punto esclamativo, nome note, vado a inserire la variabile event note. Va bene? Attenzione, attenzione, bisogna fare molta attenzione ai nomi delle note e alla sintassi corretta che c'è all'interno delle varie istruzioni, perché quando si fanno gli errori poi è abbastanza difficile, se non si conosce bene la sintassi, trovare dove si trova praticamente l'errore
Ricordatevi sempre che chiocciola nome note è un array, quindi dovete sempre specificare il suo indice. Quindi noi stiamo dicendo che il particolare cassettino, il particolare contenitore dell'array nome nota è dato da quell'operazione matematica che abbiamo praticamente definito prima. Pertanto dobbiamo dirgli che appunto questo cassettino ha un'assegnazione, quindi dobbiamo dire ancora qui che c'è il simbolo di assegnazione, 2 punti uguale, e adesso facciamo quelle operazioni. Allora, il nome e il numero dell'ottava della nota è fatta appunto da 2 campi. Il primo campo ce lo dà l'array note. Quindi noi gli diciamo, guarda, l'array note, il cui indice, quindi qui andiamo ad aprire la parentesi quadra e chiudiamo la parentesi quadra, da chi è dato? Dall'operazione che abbiamo fatto, ovvero noi dobbiamo ricavarci il modulo 12 di che cosa? Di quel numero MIDI, perché dal modulo 12 noi ricaviamo che se quel modulo vale 4, allora è la nota e l'indice 4 corrisponde alla nota E. Se vale 7, l'indice mi darà G. Quindi io qui vado a ricopiare ancora una volta la variabile event note, senza che la riscrivo, la ricopio qua dentro, questa, faccio lo spazio e scrivo mod 12. Ecco, allora, questa prima parte farà sì che, a seconda della nota che premo, lui mi darà la lettera giusta, proprio con gli esercizi che abbiamo fatto prima, d'accordo? Questo è per quanto riguarda la lettera. Per quanto riguarda l'ottava, quindi devo aggiungere il numero d'ottava, quindi utilizzo la E commerciale per dire che c'è un'altra operazione, apro una parentesi tonda, ne apro una seconda perché è un'operazione all'interno di 2 parentesi tonde, e quindi gli vado a dire ancora la variabile $event note, questa volta diviso 12, chiudo la prima parentesi tonda, gli faccio il risultato meno 2 e chiuso praticamente la seconda parentesi tonda. E quindi qui abbiamo fatto l'operazione. Quindi attenzione, ricapitoliamo. Questa parte qui mi darà il nome della nota. Per esempio, se io premo la nota 73, ok, allora questo qui mi farà 73 modulo 12 e quindi mi darà come risultato 1, perché 73 non è multiplo di 12, ma 72 sì. Quindi avanza un 1 e quindi qui mi dirà che questa nota è un C diesis. Dopodiché io dovrò fare 73 diviso 12, quindi 73 diviso 12, il risultato meno 2. Quindi 73 diviso 12 come risultato fa, questo è un numero intero, quindi viene praticamente tolto il valore decimale, quindi 73 diviso 12 mi fa 6, 6 meno 2 fa come risultato 4 e pertanto la nostra nota è il C diesis 4. Va bene? Così funziona questa formula. Quindi adesso noi che cosa gli dobbiamo dire? Che nell'etichetta di testo non ci deve essere più il numero di nota MIDI, ma ci deve essere che cosa? Questo, il nostro array. Quindi ci andiamo a copiare questo array qui. Quindi ci prendiamo tutto il nostro array e ce lo copiamo praticamente qua dentro. Eccolo qui. Quindi la nostra istruzione diventa set text, quindi specifichiamo l'etichetta e specifichiamo che il suo testo adesso è dato sempre dalla variabile di testo che abbiamo definito prima, hai suonato la nota, ma in questo ci aggiungiamo adesso il risultato dell'abbinamento del testo con numero dell'ottava e quindi finalmente invece di
suonare, di vedere la nota numero 60, andremo a leggere nell'etichetta la nota di altezza C3. Vediamo se tutto questo è vero, copiamo tutto quanto, andiamo dentro qui il nostro strumento virtuale, cancelliamo quello che c'era prima, incolliamo, applichiamo, vedete c'è scritto script update non error e vediamo che succede. Io adesso premo la nota numero 60. Quindi se io premo la nota numero 60, ecco che compare finalmente il C3. Ecco, lo possiamo vedere, hai suonato la nota C3. Ok? Quindi è apparso l'altezza che volevamo, ok? Quindi ripetiamo che questo è stato possibile grazie alla realizzazione di questa operazione. Questa operazione è stata possibile perché abbiamo definito due array. Il primo array di 12 elementi che serve a definire il nome delle note, l'altro array di 128 elementi che sostanzialmente rappresenta tutte le note. E abbiamo utilizzato l'operazione complessa matematica fatta da un'operazione modulo 12 per trovare il nome della nota e dall'operazione di divisione e di sottrazione per trovare il numero dell'ottava. Il simbolo della E commerciale è il simbolo di unione che mi ha unito la lettera dell'altezza trovata con il numero dell'ottava specificata. Prima di concludere, un'ultima cosa. Potete vedere che le etichette praticamente hanno un testo piuttosto piccolino, piuttosto modesto. Chiaramente il testo si può personalizzare perché ci sono dei font che si possono caricare e sostanzialmente il Contact 6 permette proprio di fare un'operazione ancora maggiore, cioè proprio di personalizzarlo questo font. Noi più avanti nelle lezioni vedremo come fare, perché chiaramente è un'operazione più complessa, quindi prima di arrivare a personalizzare i testi, i font, a colorarli in maniera diversa, dobbiamo capire ancora come funzionano parecchi oggetti. Pertanto, questo che noi abbiamo realizzato è un primo script che all'apparenza può sembrare molto molto semplice, perché che abbiamo fatto? Abbiamo dichiarato un'etichetta dove all'interno compare l'altezza della nota che andiamo a suonare. Quindi sostanzialmente è una cosa molto banale, però come potete vedere ha richiesto un'attenzione molto particolare perché abbiamo dovuto definire degli array e soprattutto abbiamo dovuto utilizzare delle formule matematiche che quando poi uno le spiega risultano abbastanza semplici e chiare, ma ripeto, quando poi uno le va a leggere così possono sembrare molto molto ostiche. Benissimo, quindi siamo arrivati al termine della nostra lezione e nella prossima lezione cominciamo a costruire un array molto più complesso, un array che ci porterà a definire uno step sequencer. Non anticipo nulla, neanche sul significato dello step sequencer, inizieremo dalla lezione successiva. Questo script richiederà molte lezioni perché è fatto di diversi elementi che dovremo spiegare con calma, pertanto vi invito, prima di affrontare questa lezione, a riguardarvi bene le lezioni fin qui fatte e soprattutto di prendere anche voi i campioni che sto utilizzando per fare questi script, perché se volete seguire passo passo ovviamente avete bisogno del supporto sonoro. Se andate nei video precedenti delle lezioni di corso e c'è nelle descrizioni dei video o nei commenti il come richiedere questi campioni, potete scrivermi un'email facendo richiesta di questi campioni e io sarò ben felice di inviarveli. Grazie ancora per l'attenzione, ci vediamo alla prossima lezione. Grazie.